ringrazio le bellissime donne che sono laggiù vicino a me c'è Serla e c'è Edward Serla è praticamente la madre di una ragazza che sfilerà io sono molto vicina all'antica sartoria Rom perché sto facendo un lavoro di scrittura insieme a loro ma è più che altro un lavoro umano quindi io vado spesso in antica sartoria Rom vado spesso da Nadia e da Magdalena e niente, io leggo questa poesia che spero canzone per il bambino Zinda e visto che c'è Edward credo che sia la cosa più bella questa poesia è stata tradotta sia in lingua bosniaca sia Magdalena l'ha tradotta in lingua romanesca in lingua rom e romanesca e un'ultima cosa voglio ringraziare tantissimo Carmen perché Carmen per me è un esempio di quello che io definisco le donne migliori Carmen, Francesca, Cetta cioè di quelle donne che hanno un grosso caraggio e spero che quello che sta facendo Carmen possa essere esempio per tante altre donne anche tanti altri uomini siamo noi bambini zingari le nostre mani sono piante i nostri cuori sono un violino nei prati tra i cieli, nelle vette già povere dormono zingari le margherite sono zingari gli uccelli sono zingari siamo noi bambini del mondo siamo noi bambini zingari portiamo il verde dei boschi i nostri capelli sono d'acqua bagnata suoniamo sui tetti con voci d'oro e camminiamo viaggiando nudi sono i piedi dei bambini del mondo nudi sono i piedi dei bambini zingari siamo noi bambini del mondo siamo noi bambini zingari le margherite sono zingari gli uomini sono zingari grazie